Voglio innanzitutto portare il mio ringraziamento, ma non solo il mio, anche da parte di tutti i veneti a questa realtà. È un'eccellenza unica anche a livello internazionale. È bene ricordare che siamo alla 100.000esima cornea, è bene ricordare che il 48% delle cornee trapiantate in Italia provengono da questo centro. E ci sono delle vite che se ne vanno e delle vite che tornano a vivere. Questo è il vero significato, perché una cornea ridà la vita a una persona che è in vita che magari non ci vede più. E penso che poi dietro ad ogni trapianto c'è anche la tragedia, la sofferenza di una famiglia che perde una persona cara, ma che però accetta l'espianto della cornea per dar modo a qualcun altro di poter vedere grazie a quella cornea donata. E penso che sia un atto come si può dire, di solidarietà, di compassione e di condivisione della sofferenza che è unico. E penso che questo sia l'effetto non degli investimenti della Regione, ma la volontà di fare squadra, e quindi un ringraziamento a tutti gli operatori a tutti i livelli, al Consiglio di amministrazione e a tutti quelli che lavorano. La sanità del futuro, la sanità delle cellule staminali, la sanità delle banche dei tessuti, la sanità della banca degli occhi come questa, e la sanità anche, se vogliamo dire, fra virgolette, brutto a dirlo, ma anche dei pezzi di ricambio. Cose come queste 40-50 anni fa non sarebbero mai accadute.